qua anche oggi, giro d'orizzonte dopo il periodo estivo con Matteo Ribon, che è il vice segretario della CNA del Veneto, Confederazione Nazionale Artigianato. Il pretesto sono due buone notizie, due settori in forte crescita, parliamo della nautica e parliamo del gelato, poco hanno a che fare se non la grande casa dell'artigianato, però prima due battute su un aspetto a mio parere nuovo, che è la presenza della CNA all'interno della Mostra del Cinema. Devo dire che questo è un settore che insomma, state sondando per primi. Ecco, quale può essere la prospettiva per un'associazione del mondo artigiano in relazione con il mondo del cinema? E il grande cinema parliamo. Allora, grazie. Noi abbiamo iniziato questa avventura l'anno scorso, cominciando ad approfondire la relazione tra i mondi artigiani e quello del cinema. In questo anno è nato un raggruppamento speciale, un progetto speciale nazionale che si chiama CNA Cinema e Audiovisivo, che vuole rappresentare tutta la filiera dei produttori, sceneggiatori, tutti gli operatori del mondo del cinema. Perché abbiamo deciso di fare questa cosa qua e perché siamo arrivati alla Mostra del Cinema di Venezia per la seconda volta? Perché in realtà c'è questa importante filiera ha bisogno di essere rappresentata con un ragionamento unico. E questo per quanto riguarda sia gli aspetti tecnici e sia per quanto riguarda la rappresentanza nei confronti delle istituzioni e del mondo politico. Il nostro ruolo come associazione di rappresentanza e corpo intermedio è quello di dare voce a queste centinaia di migliaia di imprese e anche rispondere alle esigenze tecniche. È appena uscita una legge cinema, ci sono dei decreti attuativi, ci sono tutta una serie di esigenze da parte di queste aziende di accedere a delle risorse per poter lavorare. E noi siamo un interlocutore aperto per facilitare il lavoro di queste imprese. Allora, se è facile pensare però all'indotto dell'industria cinematografica, quindi tantissime aziende piccole di professionisti, prima fuori onda si diceva c'erano anche in concorso dei film di nostri associati. Per vostri associati intendete i registi? Intendiamo i produttori principalmente. Ecco, era per capire qual è la categoria. I produttori principalmente, i produttori, perché all'interno di questo mondo la relazione, e il nostro presidente nazionale, tanto per fare un esempio, è anche il titolare della Minerva, quindi abbiamo comunque dei riferimenti che sono già all'interno del mercato con un certo peso. Certo. E lo stesso ce ne sono decine di produttori che hanno un ruolo già consolidato all'interno del mondo del cinema e non sono secondi a nessuno, nel senso che hanno questa capacità di produrre dei film anche con un taglio culturale e di valore che possono essere interessanti non solo per il panorama italiano, ma soprattutto per il panorama internazionale. E questo è un orgoglio e una sfida contemporaneamente. Non può essere solamente l'orgoglio di vedere i film proiettati alla Mostra Internazionale del Cinema di Venezia, ma anche quello di supportarli affinché questo valore vada distribuito nel territorio, ma soprattutto anche all'estero. C'è un'esperienza da seguire con attenzione questa della CNA nel mondo del cinema. Del gelato e del boom del gelato credo sia facile anche immaginare, nel senso che sta piacendo a tutti, il Veneto in particolare è tradizionalmente terra di grandi gelatai. Quello che però, adesso poi magari diciamo due parole sul gelato, ma quello che più sorprende però è la nautica, sì. Sorprende positivamente perché ricordo che non tanti anni fa il trend era esattamente contrario, qualcuno diceva che alcuni provvedimenti del governo avevano fondamentalmente distrutto la cantieristica minore, la nautica minore del nostro paese. Chi aveva la fortuna di possedere motoscafi li portava all'estero e questo penalizzava proprio l'industria italiana. I dati invece più recenti danno una forte crescita. Sì. I dati che avete resi noti voi dicono più il 33% in 4 anni, dal gennaio 2014 al gennaio 2018. E un altro dato molto interessante è che quando si parla di cantieri della nautica si parla di mestieri artigiani, che sono ben 280. Sì, le professionalità, e solo 4 mi pare vengano ufficialmente riconosciute. La meccanica, la gomma plastica, il commercio, il tessile, le riparazioni in generale. Comunque, per dire che la nautica, un po' come il cinema, è un contenitore
all'interno del quale ci stanno moltissime professionalità artigiane. E qual è stata la difficoltà degli anni della crisi? Negli anni della crisi, soprattutto dal 2008 al 2013, che è l'anno insomma, che in qualche maniera poi si è visto un cambio di rotta, le disponibilità economiche di una buona parte del ceto medio, i provvedimenti che in qualche maniera hanno allontanato dalle coste e dalle strutture di messaggio, eccetera, soprattutto stranieri, ma anche molti italiani, avevano in qualche maniera messo in difficoltà fortemente il sistema. Il sistema si è riposizionato. L'ha fatto anche grazie a questa varietà, perché abbiamo delle competenze che sono delle competenze di altissima professionalità e che sono in grado di dare quel valore aggiunto artigianale a un prodotto che è quello che cerca chi si approccia al mondo della nautica nel 2018. Cioè cerca un prodotto personalizzato, cerca un prodotto che ha delle caratteristiche tecniche non omologate, cioè omologate dal punto di vista legislativo ma non omologate dal punto di vista prodotto uguale per tutti, e soprattutto l'altro elemento importante che forse è stato determinato dalla crisi: queste aziende hanno cominciato a lavorare più in rete. Non è un elemento banale, cioè la nautica rafforza nel momento in cui le reti, seppur informali a volte, ma a volte anche formali, tra imprese cominciano a essere più strutturate e più reali. Perché? Perché alla fine è un tessuto di filiera e questo tessuto di filiera ha la sua forza nella cooperazione, nell'insieme, nella congiunzione degli anelli. Questo è l'elemento che ha portato negli ultimi 4 anni ad un aumento del 33%, tenendo conto che molto è stato fatto non solo nella costruzione delle imbarcazioni, ma molto è stato fatto anche dal punto di vista dei servizi. Cioè chi aveva in mano una competenza tecnologica nelle dotazioni di bordo, nella capacità di offrire servizi a terra per chi deve utilizzare le barche, e ha fatto la differenza, perché si è risistemato l'approccio delle darsene, si è risistemato il sistema dei servizi collegati a chi vuole usufruire della nautica, e questo ha prodotto i numeri che abbiamo visto, che speriamo continuino a crescere. Ecco, se bene ho capito, il 23% delle unità produttive sta a nord-est. Sì. Nel Veneto ci sono 160 aziende per 1633 addetti, ma il tutto diventa 1365 aziende e 18.816 addetti se si considera anche l'indotto. La provincia leader è Venezia e qua ci sta, ma sì, quello che è sorprendente è che la seconda è la provincia di Vicenza, dove non c'è il mare e di acqua, insomma, voglio dire, non ce n'è tantissima. E allora la domanda è, sapendo che Vicenza è leader nell'automotive, è quello l'abbinamento? La meccanica. L'abbinamento è la meccanica. L'abbinamento è la scelta di decine, centinaia di ditte di approcciarsi al settore della nautica mettendo in campo le proprie competenze tecniche. Questo è il motivo. Vicenza ha un tessuto di aziende con una capacità metalmeccanica, se vogliamo aprirla nel suo complesso, certo, che può essere a disposizione di moltissimi settori. Faccio un esempio, parlava di automotive, ma si può parlare anche del settore aerospaziale. Cioè Vicenza ha la capacità, e già lo fa, di lavorare su settori ad altissima competenza. Quindi quando mette a disposizione, le imprese mettono a disposizione le proprie capacità per approcciarsi e dare un valore aggiunto a settori che hanno bisogno di una spinta, la differenza si vede. Il motivo di Venezia è diverso, è una tradizione, è una storia ed è anche un'evoluzione, tenendo conto, è un'evoluzione perché? Perché se pensiamo anche a quello che è rimasto della vecchia storia, della vecchia tradizione di Porto Marghera, comunque ha potuto
deviare, seppur in parte, anche su questo settore. Quindi anche quella capacità lì è stata in parte riversata su queste, quelle competenze sono state riversate su queste dinamiche di settore. Beh. È una scelta intelligente e spero che le aziende continuino con questa scelta. Per non fare torto a nessuno, un minuto lo dedichiamo al boom del gelato. Com'è andata questa? Allora, siamo proprio di palo in frasca, sì, va bene, ma il boom del gelato è il boom del Made in Italy e dell'alimentare. Il gelato, qual è il passaggio in più? Che dal prodotto di massa, anche qui torniamo a un tema che è ricorrente, il passaggio dal prodotto di massa al prodotto ricercato con una qualità artigianale riconosciuta. Tenendo conto che in questi ultimi anni, ho torto a ragione, ma comunque è successo così, ci sono state diverse marche, diversi produttori internazionali che hanno raccontato di avere un prodotto artigianale e l'hanno raccontato talmente tanto che la gente a un certo punto, anche se era affezionata, ha cercato l'originale. Dispiace dirlo, ma comunque questo direttamente o indirettamente è servito. Se guardiamo ad esempio anche la ricerca dei gusti, cioè la ricerca dei gusti del gelato, che sono passati dai classici gusti a gusti molto particolari, al gusto di radicchio, al gusto di zucca, al gusto di prodotti che in qualche maniera fino a qualche anno fa erano impensabili. Ma questo è anche come si è abituato il consumatore. Una cosa che abbiamo visto negli ultimi anni, che diverse delle nostre aziende hanno fatto, è stata quella di integrare la gelateria con altri elementi, il panificio, la pasticceria, il servizio bar caffetteria, che sono degli elementi che non fanno altro che aprire la porta per il gelato e dal gelato, e questo fondamentalmente, soprattutto nei contesti dei centri urbani, soprattutto in alcuni contesti di flusso turistico, sono ben apprezzati e anzi sono in linea con le tendenze e gli interessi dei consumatori. Questa è la visione, sempre molto interessante perché disincantata, vera e realistica, di Matteo Ribon, che è il vice segretario della CNA del Veneto, Confederazione Nazionale dell'Artigianato. Per una volta abbiamo parlato di dati positivi che interessano in particolare la nautica ed il gelato, ma abbiamo capito che ci sono belle prospettive anche nel settore cinematografico. Buon lavoro. Grazie. A voi, grazie. Alla prossima. Arrivederci.